sa tradire tanto cv tempo bello miso vostro sagorona piccioso del suo cappello ma l'estra commento un urazzo e star riba uno vicio che domava in piccioso della schiena di uno vestito questo vi ci chiedo ma dopo che mi rimpassavo mi dà fuori sagorona vuoi stare in mezzo di ogni persona poi d'agricchia e poi domandavo maggiori a me erano amici appunto andavo d'agricchia con la bicicletta con la moto e con la macchina cugina mia luisona la città in sacremona si incrascia ziovano la città in milano di lippa e bell'ormodoso e sta andando in saludi e giugino che impassi essi alla chiercà in tasse in piacenza tutto quanto non ha chiercato ma nessuno l'ha accattato est arrivato arrabbiato che in tutto noi si e non scherde tutto faioso non scherde tutto un giuno in don di stanza mantente in risa distanza commenta tutto sul disgraziato esti invidioso del suo abbraccio nostro e tutto questa contentezza da di furara questo malo ha di piccato la corona e da di bottata in tutto s'italia tengo un'idea ripeto su boba che tu non ci devo subì e vado subì intagate da regioni sta donna a diri da nai suggi issa alla pensai zattro tutto su con forza e passione corrona sa vei tra pago momento posiscarecchi degusto drumento a conca macca coronata e usa gattai e a suzzugo pressendiddu e uso allupai grazie a tutti